Riverbero, tra le increspature di parole d'amore, riscopro la voglia di vivere. La mia mano sfiora delicatamente ogni pagina, mentre dal cuore spuntano passaggi volteggianti in un territorio vuoto di ore e confini. La storia sfama l'anima che brama un nuovo itinerario, un arazzo i cui fili tessono poesia di fecondo dolore. Compagno di pari ferita, il tuo coraggio sana la mia piaga impegnandosi nell'occasione di una sosta rifugio di speranza. La tua capacità di attendere oltrepassa le ombre cinesi che mettono in scena il mio abituale sentirmi ignorata. Il reo bacio trasfigura la vibrazione, armonizzando desiderio e pensiero.